Guardate ragazzi, ho il guanto dell'infinito! Posso rendere questa macchina piccolina! Andiamo! Wow! Jason ha il guanto dell'infinito! Devo averlo! Ehi, devo avere il guanto dell'infinito! Dammelo! Dai! Dai, dammelo! Oh no! Non ci credo! Ora dobbiamo trovarlo! Dov'è il guanto dell'infinito? Cavolo, dov'è? Dov'è finito? Spero di non averlo rotto! Oh no! Ragazzi, non ci credo! È rotto! Ho rotto il guanto dell'infinito! Oh Jason! Jason viene qui! Devo prenderne un altro! Oh no! Devo prima nasconderlo! Dove lo metto? Lo metterò sotto il cuscino! Forza! Andiamo! Veloce! Veloce! Dobbiamo andare! Devo essere veloce! Devo prendere un altro gioco per Jason! Andiamo in un negozio di giocattoli! Wow! Ok ragazzi! Siamo arrivati! Usciamo adesso! Ok! Prendiamo questo gioco! Forza! Dov'è il guanto dell'infinito? Ok, vediamo! Questo no! Questo no! Questo no! Non riesco a trovare il guanto! Dov'è? Dov'è il guanto dell'infinito? È questo? No, no! Non riesco a trovarlo! Dai! Andiamo al prossimo negozio! Va bene! Entriamo! Voglio il guanto dell'infinito! Sapete dove si trova? Dove potrebbe trovarsi un guanto dell'infinito? Scusi, sa dov'è il guanto? No! Wow! Guardate qui! Dove potrebbe essere? Aspetta! È questo! Lo prenderò per Jason! Ragazzi, sì! Ho preso il guanto dell'infinito per Jason! Perfetto! Saliamo in macchina adesso! Sono davvero troppo felice! Ho il guanto dell'infinito! Eccolo qui! Wow! Ho bisogno del guanto dell'infinito! Uffa, dove sarà? Non ce l'avrò più! Jason! Jason, guarda! Ho comprato un nuovo guanto! Guarda! È molto più potente! Wow! Proviamo ad usarlo insieme! Yo! Oh, Jason! La macchina si sta ingrandendo! Scappiamo! Wow! Ragazzi, guardate il mio pesciolino! Amo il mio pesce! Ho fame! Vado a mangiare! Ciao! Ehi, un pesce! Fico! Wow! Guardate ragazzi, un pesciolino! Wow! Stai muotando in giro! Oh, no! Oh, no! Il pesce è scappato! Ehi, pesce! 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 Ehi, pesce! Ehi, pesce! Pesce! Ehi, pesce! Pesce! Pesce, vieni qui! Forza, vieni! Ehi, pesce! Pesce, vieni! E di Jason, vieni! Vieni! No! E di Jason! L'ho perso! No, no! Ho perso il pesce di Jason! E devo prenderne un altro nuovo! È in fretta! Ah! Bene! Andiamo al negozio a prendere dei nuovi pesci per Jason! Avremo bisogno di nuovi pesci per lui! Let's go! Ok, ragazzi! Andiamo a prendere un bellissimo pesce! E anche in fretta! Ragazzi, siamo arrivati! Oh, sì! Andiamo a prendere il pesce! Siamo arrivati! È ora di prendere il pesce! Dove sono i pesci? Ok! Dove sono i pesci? Ah, ecco i pesci! Fantastico! Wow! Eccoci qua! Prendiamo tutti questi bei pesci! Ma quale prendiamo, secondo te? Questo sembra un bel pesce! Questi sono pesci rossi! Prendiamone due! Oh, sì! Fico! Bene, ragazzi! Abbiamo due pesciolini! Uno rosso e uno giallo! Andiamo! Oh, sì! I pesci sono dietro, al sicuro! E noi andiamo a casa! Ok, abbiamo i pesci! Dobbiamo sbrigarci prima che arrivi Jason! Bene, allora! Prima metteremo le pietre! E adesso, dei bellissimi ornamenti! Boing! E... Oh! E adesso, un po' di buona acqua! Mettiamo un po' di acqua! Ecco fatto! Molto bene! Ora è il momento di mettere i pesciolini nella loro acqua! Bene, ci siamo! E mettiamoli dentro! Ed ecco qui! Abbiamo due bellissimi pesci! No, Jack! Non puoi mangiare il pesce! Via! Ehi! Dov'è il mio pesce? Oh, beh! Ti ho preso un nuovo pesce! Wow, questi sono così belli! Beh, grazie mille, Alex! È un piacere, Jason! Ma dov'è il mio vecchio pesciolino? Ah... Non lo so! Ah! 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 Grazie a tutti.